Paolo Cannone Che ci fa Paolo Cannone nella mia partita Sono un po' spesato Dai che bello però Sono contento Fida è un po' che non si gioca insieme Oh finalmente che gioia Che gioia Hello hello Oh yo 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 Che dici la draft ti piace? Secondo me è fattibile È un'alzio equilibrato Penso che possiamo prenderti la probabilità Ah ma doppia exhaust eh Tra l'altro è un altro lato E fu così che non fai male a chi È veramente Va studioso sì Allora il mio dicare è molto scarto Va bene Eh ma basta un po' le aspettative Che non siamo al tuo aero È a basso ma continuano comunque A darti informazioni utili Cioè sappi che giocare per la bot lane La forma mi serve quindi A prescindere dalla lane più Guardi la cancare Assicurati di prendere il kit possibile Quello o No matter what Esatto esatto Beh allora sappi che stiamo pushando Che quel c'è spugno non è guardato Quello da dove arrivi Sto venendo Sto venendo Potrebbe esserci Wukong Ma vediamo Questa è importante Lui? Devo jumpare out Ho il flash Non lo uso No no Eh tutte le summoner giù È huge Voi avete ancora doppia summoner Perché è gigante sto fight Nice Potremmo fight Potremmo fightare bot No summoner L'exhausti Fai tornadino alto Bass Vai Che sfiga No ho trovato io Non avevo maxato la spell Era morto Era al 100% Livello 5 va devato Tanca Paolo Non tanca nessuno Che anche i giri hanno out meglio Io rubo campetti Se riesco Allora Vorrei fare con l'aria Vorrei fare una boost Ha raflashato No il sasso Ho sbagliato perché potevo Lassitare il coso G non è davvero cazzo suo Karma mi piace molto Tu sei bravo Speriamo Un po' di errori l'ho fatto Finora Arimediremo Con la forma sarà più easy Ci siamo veramente rubati un altro Che senza motivo apparente Ma vuoi devarla quella ragazza? Abbiamo devarla Guarda L'unica cosa Bukong potrebbe aver regolato Mi è sembrato un atteggiamento Molto aggressivo Da parte sua Che dici? Molto sì Anche l'exos L'ulti Niente Ho la ulti qua L'interno mi piace molto Ho preso Ho l'ulti ancora Uso l'exos Non muore Ho le scelze Vabbè Vabbè Ha fatto tutto Gravato Siamo certi di questa roba Se lo puniamo No Ma non sembra Eserci in tensione Ma perché siamo L'interno della Cep Non c'è proprio nessun motivo Andiamo Andate out Andate out Io ho il draghetto Se nemmeno si poteva lasciare Il drago è proprio una merda Io proprio non gli do il minimo del valore Comunque sì Il drago sono d'accordo con te Però poi eravamo lì Eravamo vicini E tu quasi quasi Ma eravamo bassi di vita Era un po' squamod Era un po' squamod Sì In bot siamo improvvisamente più forti E non di poco Noi abbiamo preso due kill top Nice La Wkong può gankare sulla botta Dietro di voi? Dietro di noi? La cosa mi ha messo perlomeno antes Era lì Ma davvero sono morto Non l'ho manco preso di tornato Mi sento male però Ha pure missato le Muore eh O devo andare io? Eh Allora la kill Muore dei minu Ha fatto una roba molto intelligente Muore ammazzaggine sicuro E si salva pure Lo ricordate come il giorno in cui avete quasi fatto Jack Sparrow A lui eh E Jack E Jack Quello vero Eh Eh Mi sa che Jack Sparrow Sto Citato in giudizio da Amberheart C'è anche Kali c'è King Quella lì Può succhiarci le palle Io farei pure il bullet Arriva Kali eh Qua Io fai cieco come un coglione Dov'è? Ah L'avevo persi vista Secondo me sta impazzendo Che sta vero per me All'attacco di che pare Guarda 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 come farla impazzire Frullatore È sempre un po' strano Paolo Però è fake La riscita In questo periodo Brutto Se 0-5-0 Ti molla un frullatore Out of nowhere Ti spacca la testa Può essere Non saprei Se lo dici tu mi fido Arrivo Ve lo vuole flashare Te lo dico Non lo predicto in caso Viene Per l'educazione Grazie Sono arrivato top Stanno in tando Sono lì da Ma 27 secondi Si vengono sette Un poco Almeno 57 Anche un minuto e 42 No la kill Ma più che altro C'è la torre botta Inammissibile che cada E cadrà Mamma mia Ma quello almeno Uccidiamo Le vi pre Ci rivene per agi Non si possa fare Ma va Già morto Bella sta ulti Sono sicuro che avrà un impatto Positivo Non ci credo che l'ha salvato Allora lui muore Vabbè ha flashato anche Sovra good King ma che stiamo facendo Qua sto intanto Io prendo il drago Lo vedete voi Tu hai ragione Ma invece la torre bot Poi ti metto Questa pink Master 500 La media Ti giuro Mi pare bronzo Non ti vuoi offendere Ma Hai ragione Cioè ci sta Se sei lì sopra Ci sta che ti sembri bronzo Stiamo giocando Come i cani Veramente Inazionale Forse si ammazza Pure karma Aspetto Se hai l'abilità Bravo Lo sai come si gioca Allora Ogni tanto Dipende Non stiamo giocando Per top Non so Arrivo Sono anch'io Un po' distante Possiamo girarla Not a lot Ricogliamo per the rake Veloci Non pushiamo Vede a fare proprio Incazzare Faccio il drago Se viene Bukang Però mi può contestare Quindi di una mania Vorrei Ma dovrebbe essere Top set Cioè quello che sta facendo Lui è Ti guardo Ti guardo La redemption Ok ok Presto Stiamo proprio Giocando male Ale Ma tranquillo Giochiamo per 1 e 2 Mi sono messo molto bene Mamma mia Ma arriva in proprio A doppio supporto Non ha senso Non ha senso Non ha proprio Motività Esistere Che schifo Poi c'è un altro suo Capito Sai cosa Vuole fare Cosa Che se metti Uno scuro Per l'altro Il secondo Vai alla metà O qualcosa del genere No sono d'accordo Dai è squalido Doppio enchanter Più bruiser E veramente Una roba proprio di scemo Questo guarda Oh no Sta morendo E tuo scudino Faker Ho lo flash E per gin No non credo Sulla meriti Ma La karma Lo poteva salvare Per facciare Sembrare meno scemo Ho lo scudo Per te Ho le redemption Tornado in mezzo Muore Ho lo scudo Ancora Poco male Zero E prita Karma Stiamo trollando Oddio mio Ma come ci viene in mente Quello jump Quello jump Zina muore Io però dovrei comprare Questa muore pure Sono tancoso Ma non so se è abbastanza King Ho 1300 gol Non so tu Immagino un po' di più Qualcosina Conto c'era Pinga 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 Ho detto io ne ho tanti Chissà quel bastardo Con tori goal Ecco qua Hiding completo Io la build Possiamo andare Anche Gianna Kane Secondo è proprio Rotta rotta Carino Io mica è il peggio Però sì carino Mamma mia È veramente Ingiocabile Per me Guarda No ma Nel bit of shields Ci sono in questa partita Cioè ho dovuto aspettare Mezz'ora Per questo game Di merda Vabbè Sono sempre le pibbe Che porti a casa Via Almeno c'eri tu guarda Esatto Ci sono divertiti È durato poco Ma ci sono divertiti Eh non si può fare tu Amici No Ti raggiungo Ti raggiungo Back to the four digits club Bravo bravo Allora bentornato Tu ci sei mai stato Nel four digits Certo ci sono stato È conto Sì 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 Sì